È stata una bella gara, pensavo di andarmene via subito, invece è stata un po' battagliata e sono contento, alla fine sono riuscito a prendere un po' di margine negli ultimi giri È stata una bella lotta comunque, è stata bella, grande, grande Mike Lorenzo, che ci dici a caldo? Come è stata la gara del Mugello? Molto caldo, molto caldo adesso Bella accesa dai, con un bel motore e peccato gli ultimi giri, forse non so, ho finito la gomma, ho perso un pochino Però dai, sei divertito? Sì, dai, mi sto divertito Grande, poi reduce dal mondiale Fatica, una gran fatica perché faceva tanto caldo Prima di giro ho provato anche ad andare davanti, cercare di fare il passo perché vedevo che comunque abbiamo fatto delle belle battaglie, ci sono passati un sacco di volte poi da metà gara in avanti si è spenta la luce Però complimenti ai primi due che sono andati veramente forti Ci siamo divertiti, gran bella gara